Ehi papà, dove vai il canto che ho fatto? Ah, carai, senta di tutto. Costia mia, sei l'ho, no? Stavo ricordando di quanto fomos campiòs. Campiòs di quello? Di tutto, perché do bar non c'è salita, eh? Di tutto, di tutto, di tutto. Qui metti il tuo paio, prima, nella baisà delle carrizzane. Ehi devi dare, devi dare secondi. Secondi. È l'ho, perché ho deixaste. Tu vai andare. Per este anno, dixi che volven eles. E teño auga coa ti. Estas chaves, conlevan una gran responsabilidade familiar. Sentiraste orgulloso, de ti. Sì, sì. Eh, eh, Lois, Lois, eh. Eh, eh, che faci? Oh, che carai, io ho troco ma mia nai. Che ti ha chiesto a lei, eh? Che quería che gli fosse a sudare a Leira. A sudare a mio, che ti ha chiesto a buscar la barriera. Ma to' un paio, è che t'abbai qui. Che hai? Che, hai sabido a aprilare? Che è? Che è questo? È il nostro lavoro. Oh, comunezione. Oh, comunezione. Oh, comunezione. Oh, comunezione che c'è la brara? Oh, comunezione. Sì, a roda stanno un po' l'ambito, sai? Sì, grazie. Sì, grazie. Sì, grazie. Sì, grazie. Sì, grazie. Sì, grazie, grazie. Perlo, tratano di rancarlo, josè! Trato di rancarlo. Se rancano, josè! E rancano, josè! Trata di rancarlo, per Dio! La Virgen. Ehi! Ehi! Bocas! Miñaciquin si starà? Que te pasa? Que te pasa, miñaciquin? Tu che vai salvo. A ver... Que te pasa? Steng a... Steng a giunta da trò con la juria? Que te pasa? Eso dará me pa baixar? Quanto tarde? Tenho que baixar, eh? Bueno, mira... Tenho que baixar. Vamos a ver... Tenho que pedir a pesa Alemania... Alemania... Quanto tarde? Mañana es festivo... El Carrera. E yo creo que un mes o medio o dos... podes tener. Bua... Pero si no me da tempo a baixar que carrera en el Pado. Tu Pado? Tu Pado? ¿Quién te Pado? Yo soy... El filho de Carlos. Carlos? De Carlos, Carlos... Carlos, Carlos... Bene... ...vamos a vedere. Puede avere un'alternativa? Dime che sì, perché? Nenù! Trai i miei chicles e un clip! Carlos, pregúntame tu a lei, se va a circo o meno a casa. Vidal è fattore di te! Vidal è fattore di te! Vidal è fattore di te! Carliños, ten cuidado! Cerre il esatto! Dite un paico a vero onde con la posa e che stanchava il tuo garaje.